Professore Salvatore Di Pietro ci consegna. Ciao Paolo, piacere di averti con noi stasera anche Paolo. Stasera è una passarella di giovani. Era da tempo che non si vedevano queste cose, il che significa che la poesia sta allineando tra le nuove generazioni. Mi pare di Nicolossi, vero? Sì, ho letto che abita a Catania, insomma il catanese. Volevo fare una battuta su quello che ha detto lui prima. Dice, un mio ex alunno, sai, capita, di per chi ha vissuto con... No, la faccio io la battuta. E chi è vissuto nel mondo della scuola capita di incontrare i suoi alunni. Ma la cosa grave non è quella. È quando incontra anche i genitori dei tuoi ex alunni. Che sono stati due alunni. I tuoi alunni. Allora, andiamo a noi. E Paolo ha scritto un bel libro che solo che l'effimera emozione, già di per sé l'emozione è effimera, perché è quel frutto, va bene, di un minuto, di un attimo, di una percezione che dopodiché si dilegua. E proprio perché si dilegua, Paolo ha sentito la necessità di mettere per iscritto e comunicare al mondo quelle che sono state le sue emozioni. Ne ho lette sfogliate, insomma, parecchie, e due mi sono estremamente piaciute. Uno è il muro, ovvero le mura di una stanza, che altro non sono che il limite e la protezione. Il limite, giusto? Che non ti permette di uscire, ma che contemporaneamente ti salva, ti protegge dalle insidie non del mondo, ma delle tue. Ma sicuramente la poesia più bella che ho letto, guarda, è quella dove c'è il segnalino, che ti prego di leggere, perché, e magari cadenzarla, perché è veramente bellissima. Si tratta di Amore d'un altro colore. Allora, innanzitutto volevo dire che questa poesia l'ho scritta perché lessi un articolo che mi ha rattristato molto, perché questo articolo parlava di un ragazzo che era stato ucciso perché era omosessuale. Questa notizia mi ha veramente rattristato molto, perché mi pare veramente assurdo che una persona debba essere in questo caso uccisa perché amava una persona immensamente, diciamo. La omofobia. Ho scritto questa poesia con le lacrime agli occhi e ora ve la voglio leggere. Amore di un altro colore. E vide l'amore di un altro colore. E l'uomo non capì. E provò paura. E la paura mutò in odio. Così egli condannò. Mentre i lati un bacio dava forma ad un sorriso. E vide l'amore senza confini. E l'uomo impazzì. E l'odio si fece follia. Così egli reagì. Mentre i lati un abbraccio proteggeva un cuore deriso. L'amore è bianco e nero, grida la notte assetata di vendetta. E così il giorno scoprì la morte, giustiziere di un sentimento insano, deturpato forse mai compreso. Ma alla sera chi pagò il peccato si chiamava amore, senza secondo nome, senza nessun cognome, invisibile atto d'amore. Grazie. Si chiamava amore e basta, non aveva né nome né cognome. Questa è una espressione bellissima, bravo.